Questo è un progetto nato 2016, effettivamente l'innovazione sta spopolando anche nel mondo del motociclismo. Chiaramente partirà proprio quest'anno, 2019, il primo campionato del mondo di moto elettriche. Dicevo, questo progetto è nato nel 2016 dove abbiamo testato in giro per il mondo varie aziende che producevano questo tipo di moto. Alla fine la nostra scelta è caduta su un'azienda italiana, Energica, un'azienda che ha lavorato molto sullo sviluppo, sulla tecnologia e abbiamo testato tutto il 2018 in tutti i circuiti del mondo questa moto elettrica e devo dire che è un'innovazione sicuramente diverso dal motore termico che tutti sono abituati a vedere, però la facilità di guida e l'esperienza è comunque bellissima. E penso veramente che questo campionato che partirà alle porte sarà molto interessante. Senza dubbio i giovani sono il nostro futuro, questo è chiaro. Il mondo dell'innovazione sta portando molto interesse e molti posti di lavoro nuovi per i giovani. Quindi l'unica cosa che posso dire è che ci vuole assolutamente tenacia, bisogna non mollare mai nei momenti soprattutto difficili e all'interno di ogni ragazzo ci può essere veramente il mondo, un fenomeno e quindi bisogna sempre credere e seguire la propria strada e andare sempre dritti.